Riesce quasi a farti sentire patriottico. E allora questa la dedichiamo al nostro battagliero primo ministro. Gli piacerà. Un successo d'altri tempi per un uomo d'altri tempi. Noone's ever gone before. If you want more, if you want more, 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 jump for my love. Jump in and feel my touch. Jump, you just wanna take my kisses in the night. Jump, jump for my love. I'll take you down, I'll take you down. But noone's ever gone before. Sì, Mary, stavo pensando, possiamo spostare l'ambasciatore giapponesa alle 4 del pomeriggio domani? Senz'altro, signore. Fantastico, grazie mille.